Stampa di questo nostro giocatore che è Andrea De Iulis, è un ragazzo anche lui giovane, secondo le nostre caratteristiche, le nostre esigenze, le nostre richieste. È una scommessa, perché se uno si ferma al pedigree non è che non possa presentare molto. Però chi lo conosce, noi l'abbiamo seguito quando era nelle giovanili dell'Ascoli, dove ha fatto parecchi gol, dove era un giocatore veramente interessante. Crediamo appunto che sia stato sfortunato, nel senso che poi ha avuto un grave incidente per lui, che lo ha tagliato fuori, ha cercato di recuperare la stagione successiva, questa ruggine, questo infortunio, con una stagione abbastanza sfortunata a Fano. È entrato nella Casemare, che era un ragazzo dell'Ascoli, che credevo molto, ha investito molto. Quest'anno ha fatto non molte apparizioni, però crediamo che abbia finito la parabola di questo recupero e possa iniziare veramente la parabola ascendente che il giocatore aveva fino a un paio di anni fa. Noi del resto cerchiamo sempre di abbinare qualità-prezzo, nel senso che non ci possiamo permettere giocatori già affermati, già nel pieno della loro parabola ascendente, anzi come hanno dimostrato alcuni nostri giocatori, crediamo che quando sono nella parabola ascendente è giusto anche che partano, che vadano a realizzare le loro aspirazioni sia economiche che tecniche. Crediamo che fosse un'esigenza questa scelta di De Iulis per colmare le problematiche dell'attacco, in quanto Zanigni è un giocatore importante, attualmente il nostro nonno, perché è il giocatore più anziano, con i suoi 26 anni, però ecco, se avessimo avuto la sfortuna di perdere anche per un raffreddore Zanigni, potevamo avere la preoccupazione della mancanza nel ruolo tecnico di attaccante, di primo attaccante, di avere un giocatore con caratteristiche simili. Ovviamente anche De Iulis è un giocatore di movimento e quindi credo che possano giocare tranquillamente insieme, però ripeto, come ho detto poc'anzi, all'occorrenza, se ci fosse la fortuna di perdere un attaccante di peso, credo che in mia squadra ci sono squadre che ne hanno addirittura 3 o 4, noi almeno un paio dovevamo necessariamente averlo. Ho detto che De Iulis è un giocatore con le caratteristiche che piacciono a noi, è un emergente, un ragazzo che ha voglia di fare e soprattutto è un giocatore di grande temperamento, è un giocatore, poi si descriverà meglio di tutti lui, è un giocatore che davanti fa legna, fa guerra, fa quello che io credo che serva in questo tipo di campionato, perché non facciamo né la Serie A né forse neanche la Serie B, facciamo un campionato dove l'agonismo, dove la forza spesso può fare la differenza, quindi ecco, in questo caso i chili in più che Andrea ci porta possono essere forse importanti in certe battaglie. Io credo che, come è stata la battuta di un tifoso qualche tempo fa, il fatto che Andrea anche lui è un giocatore che può adattarsi tranquillamente al famoso pantano, perché nella presentazione di Zanigni, Andrea Zanigni faceva questa battuta rivolta a un tifoso che lui diventa un gladiatore addirittura con i campi pesanti. E allora questo tifoso, mi ricordo che gli disse che veniva nel quartiere giusto, perché questo quartiere si chiama proprio Pantano. E ieri sera appunto nel raccontarsi mi accennava anche lui che ha queste caratteristiche temperamentali. È un giocatore bravo con entrambi i piedi, bravo di testa, quindi speriamo che
tutte queste sue qualità, oltre a quelle agonistiche, possa metterle al servizio della difesa. Dopodiché vi devo parlare, come voi ne sapete, anche dell'ultimo arrivato, per cui abbiamo già fatto un comunicato stampa e credo che non provvederemo più a occuparvi i pomeriggi con altre presentazioni, perché poi ormai partendo già domani l'attività più o meno ufficiale con la prima amichevole Urbino contro i Carpi, crediamo che sia più giusto, più utile che poi si presentino ormai sul campo man mano che arrivasse qualcun altro. Un'ultima nota, il ragazzo non sarà dei nostri per qualche giorno, perché è dovuto scendere dal ritiro di Ascoli proprio per un piccolo stiramento, quindi siccome il tempo ce n'è davanti preferiamo curarlo bene piuttosto che rischiare di accelerare questa guarigione con un eventuale strappo che magari lo pregiudicherebbe poi per un tempo più lungo. Questo è quello che io vi dovevo dire, chiaramente va tutto nell'ottica delle nostre risorse, non vorrei più battere la lingua dove il dente duole, però ecco, noi cerchiamo di fare il massimo sforzo con quello che possiamo permetterci, con delle scommesse che di solito, soprattutto poi nel ruolo offensivo, abbiamo sempre cercato e abbiamo avuto forse la fortuna anche di vincere. Io spero che anche Andrea De Iuris possa essere una di queste, perché chi l'ha visto, io per primo, ma anche Pietro Danzi tante volte nel campionato primavera nell'Ascoli, era un giocatore che era un palmo sopra gli altri proprio per queste sue doti sia temperamentali, caratteriali che tecniche. Quindi do un bellissimo in bocca al lupo e do la parola appunto a De Iuris per descriversi e presentarsi lui stesso. Prego. Buonasera a tutti intanto. Volevo ringraziare il direttore per le belle parole, lo volevo ringraziare anche soprattutto per la fiducia che mi ha dato e che mi sta dimostrando da oggi fino a fine anno, perché sono sicuro che intraprenderemo un grande percorso insieme e sarà un rapporto di profonda stima reciproca, penso. Io posso solo ringraziarlo per ora e poi sarà il compito mio ripagarlo della fiducia che mi sta dando. Io sono contentissimo di essere approdato qui a Pesaro, tutti mi hanno parlato bene della città, della squadra e della tifoseria. Sono pronto a dare battaglia per questa maglia e anche e soprattutto per me, perché deve essere una rivincita personale, anche perché sono stato, come ha detto il direttore, a Fano, dove è stata un'esperienza che è andata, direi, molto male anche a causa dell'infortunio. Quindi sono pronto veramente a dare tutto per questa maglia. Io sono un ragazzo semplice, molto umile, mi ritengo, e in campo sono un guerriero, nel senso vado su tutti i palloni, cerco sempre di mettermi nel migliore, di mettermi a disposizione del mister dove mi vuole mettere, io sto. Faccio la lotta lì davanti, cerco di stare più tempo possibile ovviamente dentro l'area di rigore, perché quello che mi spetta è fare gol. E penso che quest'anno possiamo toglierci grandi soddisfazioni. Mi ha detto anche che è una squadra giovane, quindi sono ancora più contento, perché è proprio dai giovani che dobbiamo partire, visto che non tutte le società puntano su di noi. Sono sicuro che possiamo fare un bel campionato e ci divertiremo sicuramente.